Ciao a tutti ragazzi, bentornati sul mio canale. Oggi video abbastanza lampo per mostrarvi il nuovo evento, per la precisione l'evento di Crafting Race. Bene, bentornati a tutti e benvenuto per chi fosse nuovo. Oggi appunto parliamo di questo nuovo evento di Roller Coin che francamente a me non piace per nulla. O meglio, il concetto è molto carino, ma poi la pratica è davvero, non dico fatta male perché l'hanno fatta apposta, però a me non piace, ecco, diciamola così. Comunque, prima di tutto vi ricordo di lasciare un bel like e di iscrivervi al canale perché è fondamentale. Vi lascio ovviamente in descrizione la piattaforma, quindi Rollercoin, e soprattutto vi lascio anche il link alla mia applicazione tramite la quale faremo anche qualche calcolo per vedere se i miner da craftare siano effettivamente convenienti. Per chi non conoscesse questa tipologia di evento, è un evento di crafting, cioè praticamente noi andremo a utilizzare delle parti, in questo caso saranno tutte fan, di livello differente, e a fronte di una spesa, di una piccola spesa in più, ci sarà la possibilità di ottenere un miner. In questo caso i miner sono tre differenti, e a seconda del miner che verrà craftato di più in questi 7 giorni, cioè in questa settimana, si otterranno, diciamo, dei bonus che andremo a vedere tra pochissimo. Per andare a vedere questi bonus bisognerà andare su questo banner che ci porterà semplicemente alla pagina del blog. In questo blog viene spiegato come funziona, semplicemente dice appunto quello che ho detto prima, cioè praticamente a seconda di quale sarà il miner più craftato verranno appunto definiti dei bonus per la settimana successiva all'evento, cioè praticamente non la settimana che sta venendo ma quella successiva. I bonus che si otterranno saranno nel caso in cui la vittoria sia del primo miner, si avrà un più 100% di mining di RST, quindi praticamente viene raddoppiato il blocco, ma si otterrà un meno 20% del blocco di BTC. Nel caso invece del secondo team si avrà un giveaway su Twitter di 25 event pass su tutta la community, quindi davvero una roba poco conveniente, con però dalla parte di negativo un meno 15% di blocco di doge. E infine il terzo evento, che purtroppo mi spaventa, è quello che sia, cioè ho paura che sarà quello che vincerà, perché gli altri due fanno abbastanza schifo, ehm, è praticamente un giveaway, diciamo misterioso, segreto, su Discord, quindi sarà una roba molto simile secondo me alla vittoria del team 2, con però un meno 25% di blocco di mining. Cioè davvero, secondo me, come dicevo, è una tipologia di evento che nel principio è anche carino, cioè a seconda di chi vince il team, di quale team vince, si danno dei bonus. Il fatto che i bonus che ci sono veramente orribili, perché o si ha un blocco maggiore per una criptovaluta, o meglio per un token che praticamente nessuno mina, con tra l'altro invece delle diminuzioni dei blocchi di mining di criptovalute recenti, oppure delle altre cose che non sono granché, come appunto un 25 VN Pass regalati su Twitter, cioè sono 3 milioni e mezzo di utenti, 25 pass non sono nulla. In ogni caso purtroppo hanno scelto così e quindi si farà questo. In ogni caso andiamo a vedere subito i miner. I miner sono, come ho detto, tre, hanno tutti e tre la stessa potenza e tutte e tre hanno un bonus di 0,5% di collection. Per craftarli sarà necessario, tralasciando il tempo di crafting che è di 6 ore, cioè praticamente quando voi l'acquistate dovete aspettare 6 ore per poter ottenere questo miner, ehm, appunto, eccetto questo, si ha la necessità di praticamente bruciare 423 fan comuni, 168 rare e 10 epiche, per un costo che non è assolutamente basso, ma è di circa 52,96 RLT, quindi davvero uno sproposito considerato il bonus che dà, o comunque il potere che dà. Per farvi vedere che comunque questa convenienza è veramente molto molto bassa, lo andiamo a vedere subito sul mio calcolatore. Questo qua è il calcolatore Power fratto RLT, inseriamo tutti i dati, quindi 0,5 di bonus percentuale, 265.000 gigahash ed infine un costo di 52,96 RLT.
Facciamo quindi i compute per calcolarlo e come possiamo vedere il guadagno praticamente sarebbe di 5000 o poco più gigahash per RLT speso, quindi davvero una bassissima convenienza considerato quanto costa il miner. Tra l'altro qualcuno di voi potrebbe pensare che potrebbe essere utile per fare l'evento a progressione, però anche questo no, perché l'acquisto delle parti sul marketplace ci porta praticamente ad avere il 10%, ci porta ad avere praticamente la metà dei punti rispetto alla spesa fuori dal marketplace, quindi ripeto non è molto conveniente. Ma tralasciando questo, i punti che in verità sarebbero dati maggiormente sono i punti per il costo di craft, cioè praticamente l'aggiunta di questi 4.8 RLT, che però praticamente è vero che hanno un moltiplicatore praticamente da soli per 5, perché appunto ogni RLT speso si hanno 5000 punti nel progression event, ovvero questo qua, ma appunto prima di riuscire a spendere abbastanza RLT per arrivare a finire l'evento tramite il crafting davvero non ha senso, quindi non ha nessun senso secondo me. Infatti, come al solito, o come la maggior parte delle volte, le crafting offer non sono assolutamente granché, ma sono solo un modo per bruciare la troppa presenza di parti all'interno del marketplace, che fondamentalmente è una cosa positiva perché fa aumentare il prezzo delle parti, però cioè, sinceramente non capisco chi è che vada a minare questi, o più che a minare a craftare questi miner perché sono veramente poco convenienti a questi prezzi. Infatti andando nel marketplace molto semplicemente se voi proprio volete comprarli troverete sicuramente dei prezzi inferiori. Detto questo, quindi qui finisce il video, grazie mille per essere stati qui con me, è un video molto veloce ma volevo solo farvi vedere appunto questo evento e se effettivamente potesse convenire o meno. Purtroppo la vittoria di un team porterà comunque a prescindere per tutti questo cambiamento di blocco a seconda della vincita o della perdita, e purtroppo non possiamo farci nulla. A seconda di chi vincerà si avrà comunque un power negativo, cioè un blocco negativo per qualcuno. Quindi grazie mille a tutti e ovviamente vi lascio tutti i link in descrizione e ci vediamo in un prossimo video.